Salve raga, come vi ho scritto prima i voti su Facebook, adesso ve li faccio vedere anche scritti, per far vedere che sono onesto e che non ho barato. Incominciamo, abbiamo Serenere che ha preso 8 voti, poi abbiamo l'emozione, una voce che ha preso 3 voti, poi io me ne andrei che ha preso 4 voti, poi abbiamo Napolet che ha preso 3 voti, poi io vagabondo che ha preso 1 voto, poi mi manchi che ha preso 10 voti, Maracaibo che ha preso 5 voti, una terra promessa che ha preso 2 voti, non ti scordare di me che ha preso 0 voti, voglia di dance all night che ha preso 5 voti, come saprei che ha preso 2 voti, un cuore con le ali che ha preso 0 voti, infinito che ha preso 2 voti, sarà perché ti amo che ha preso 2 voti, Vita è spericolata che ha preso 2 voti, the final candle che ha preso 26 voti, fumo negli occhi 1 voto, infine Kerry guardate quanti voti ha preso, 30 voti, quindi questa è la canzone vincitrice che canterò, ok? Ciao!